Mamma mia, mamma mia, il sonno mi era venuto, sonno profondo, sonno profondo, sonno profondo, sonno profondo. Gioco lento, gioco di merda, gioco lento, gioco di merda, gioco lento, gioco di merda, gioco lento, gioco di merda. Che pena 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 il sonno Accendo la luce Perché L'avevo spensa perché me l'ha venuto il sonno Me l'ha venuto il sonno Dopo una partita del genere Me l'ha venuto il sonno Ma non per il sessuolo Per carità Non per il sessuolo che doveva stare Minimo 8 a 0 doveva stare 8 a 0 doveva stare Gioco penoso Gioco lento Gioco di merda Gioco lento Gioco di merda Pena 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 Allegri pena Allegri penoso Allegri fai pena pena fai pena vattene vattene non sa insegnare uno straccio di gioco a parte proprio il gioco proprio il gioco lento il proprio il tuo gioco è schifoso perché proprio lento non solo non solo non gioca a calcio la squadra lasciamo stare ripeto da da mesi e mesi che dico lasciamo stare proprio nel discorso del gioco proprio l'impostazione di gioco lenta proprio non insegni neanche quello vergognati vattene penoso per stra penoso vattene via ma non ti vergogni ma non ti vergogni vergognati un po vergognati prova un po di vergogna provane poco poco di vergogna se sei una persona giusta provala un po di vergogna anche quando stai da solo provala anche quando stai da solo quando non stai davanti alla telecamera prova un po di vergogna quando stai davanti alla telecamera provala provala se sei una persona di di animo giusto di animo di animo buono di animo leale provala per te stesso un po di vergogna e impara un po di calcio schifo che schifo mi fai schifo e ribadisco ribadisco quest'estate al posto di di certi sventurati che abbiamo al centrocampo può arrivare anche mirinko vissavic e pogba insieme con questo imbecille in panchina mamma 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 con questo imbecille in panchina non c'è scampo non c'è scampo non c'è via uscita mamma mamma lo dico e lo ripeto sempre di più ragazzi può non cambierà nulla al posto di quelle imbecille di alexandro se ci metti un top sulla sinistra e dei top al centrocampo non cambierà un cazzo deve andare via allegri basta non cambierà nulla niente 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 non cambierà già lo so io già inutile fare inutile fare calciomercato basta inutile fare calciomercato inutile andare a illudersi col mercato e il gioco sarà sempre lento vergognoso penoso non cambierà nulla deve andare via lei che deve andare via deve andare via pena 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 ti viene sonno spengo la luce va tengo la luce nina nanna nina pena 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 gioco sonno lento gioco penoso gioco vergognoso chi più ne ha più ne metta basta buona basta basta buonanotte pena vattene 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 vattene